Ehi, nothing you can say, because he's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man No dai, la mi inizio io, sono un bombolone Posso distaccarti che l'ho fatto preciso Madonna, che cazzato al volo che gli ho fatto Ah, si è caduto il Zeus? Ovviamente, ovviamente Oh, no, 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 no Que giocatore, che giocatore Vedo se riesco a check-in-arri da qua Un team è finito Un team è finito No, è blu qua, lì Ce n'è uno che c'è la corazza viola Eh, io ho visto Mirage, ce la stai la blu di sicuro Questo di fronte a me c'è la viola Porco duio Anche lui c'è la viola Noo Faccio Anche lui Já ho reso Parca, oh, quanti siete? Alla in fondo Sicuro che non posso prenderti più? Beh, te recupera, eh Eh, adesso provo a guardare io No, no, sei qua, sei qua Riesci mentre vado dietro? Oh, oh, oh Sto coglione di merda Stardo Dai, è tornato su Coraggioso Spera Ma sciottissima Mamma che ladro, Andrea Oh, qualcuno mi ha sparato Qualcuno mi ha sparato Ha sparato all'esca Un colpo singolo però Un colpo singolo Oh, non mi piace, è la posizione Eh, porco mio 103 Fatto Dai, dai, sta ancora fermo Ho fatto 155, è one shot Sopra, sopra, solo Vado sopra Un' impressione è andata Beh, uno l'ho preso là però Adesso non dite che me l'avete rubata No, no, no Sono preso La, la, la Uno blu Non ho sparato addirittura la mia copia Mi faccio io da qua sopra Non è morto Non è praticamente morto Non gliel'ho attaccata A terra Fatto cazzo Io ne ho visti solo due però Qua, qua, qua Molto Ah, sei il campione Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere Inoltre se non siete ancora iscritti vi ricordo di iscrivervi qui sotto E noi ci vediamo alla prossima Ciao Ciao